Quartiere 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 Bello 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 Pasto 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 Casco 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Miele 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 Tavola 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 Grafico grafico parete sembra quartiere bello pasto pasto casco casco dai un'occhiata dai un'occhiata miele tavola tavola grafico parete parete febbre febbre sinistra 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 sentire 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 favola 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 la neve la neve la neve la neve fortunato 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 pilota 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 nuvoloso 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 metà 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 mite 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale Sinistra Sinistra Sentire Sentire Favola Favola La neve Fortunato Pilota Nuvoloso Metà Metà Mite Mite Attività commerciale Attività commerciale Giallo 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 Significare Impiegato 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 Giocare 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 Dipingere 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 Violento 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 Opinione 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 Domanda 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 Esempio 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 Giallo Giallo Significare Significare Impiegato Impiegato Giocare Giocare Dipingere Violento Opinione Sciare Sciare Domanda Esempio Esempio. Ciao. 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 Tu. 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 Rapporto. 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 Biglietto. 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 Comunicare. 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 Cartolina. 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 Comunicare. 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 Maestro Veicolo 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 Obiettivo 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 Ciao Ciao Tu Tu Rapporto Rapporto Biglietto Biglietto Comunicare Comunicare Cartolina Cartolina Rilassare Rilassare Maestro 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 Veicolo Veicolo Obiettivo Obiettivo Speciale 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Importante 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 Ascolta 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 Passaggio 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 Scivolare. Dimenticare. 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 Servizio. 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 Invitare. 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 Vero? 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 Speciale. Speciale. Qualche volta. Qualche volta. Importante. Importante. Ascolta. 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 Passaggio. Passaggio. Scivolare. Scivolare. Dimenticare. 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 Servizio. Servizio. Invitare. Invitare. Vero? Vero? Uovo. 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 Costoso. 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 Rallegrare. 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 Banana. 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 Corridore. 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 Angolo. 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 Caldo. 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 Tacchino. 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 Popolare. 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 Soleggiato. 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 Uovo. Uovo. Costoso. Costoso. Rallegrare. Rallegrare. Banana. Banana. Corridore. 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 Angolo. Angolo. Caldo. Caldo. Tacchino. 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 Popolare. Popolare. Soleggiato. Soleggiato. Dolorante. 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 Nuovo. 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 Essere. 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 Perdere. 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 Scienziato. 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 Differenza. Assiato. Differenza. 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 Lezione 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 Cucinare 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 Costruire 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 Pianta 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 Dolorante Dolorante Nuovo Nuovo Essere Essere Perdere Perdere Scienziato Scienziato Differenza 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 Cucinare Cucinare Costruire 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 Pianta Pianta Catturare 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 famoso evento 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 ventoso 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 vintoso combattente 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 Promemoria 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 Bloccare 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 Sicurezza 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 Modificare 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 Perché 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 Catturare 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 Ventoso Ventoso Combattente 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 Promemoria Promemoria Blicose Bloccare A Bloccare A A Bloccare perché sembrare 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 qui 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 friggere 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 astuccio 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 morbido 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 saltare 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 bene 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 caccia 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 a buon mercato a buon mercato strano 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 sembrare qui friggere astuccio morbido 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 saltare saltare bene bene caccia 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 a buon mercato a buon mercato strano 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 noi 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 per cento per cento per cento per cento per cento programmatore programmatore Telescopio Hanke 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 Tome Pochi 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 Drago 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 Ricorda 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 Nube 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 Percento Percento Programmatore Programmatore Telescopio Telescopio Hanke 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 Come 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 Percento Percento Peccato Percento Armutsi Attenzione nube classico rettangolo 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 posto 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 futuro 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 cura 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 ciclo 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 suggerire suggerire centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale Uomo d'affari Pesse porto Passaporto Classico Rettangolo Posto Posto Futuro Futuro Cura Cura Ciclo Suggerire Suggerire Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Uomo d'affari Uomo d'affari Passaporto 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 Soldato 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 Clic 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 Peck Cavallo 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 Notte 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 Scorta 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 Vendere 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 Ingegnere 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 Immaginare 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 Messaggio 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 Palla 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 Soldato Soldato Clic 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 Cavallo Cavallo Notte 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 Scorta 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 Vendere Vendere Ingegnere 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 Salvare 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 Simpatico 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 Maschio maschio autista attività simbolo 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 personaggio mercato mercato direttore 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 proprietario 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 salvare salvare simpatico maschio maschio autista autista attività attività simbolo simbolo personaggio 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 mercato mercato direttore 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 proprietario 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 mossa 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 fortuna fortuna sito web sito web sito web sito web grazie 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 itinerario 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 raccogliere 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo il giro il giro salute inquinare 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 mossa fortuna sito web sito web grazie grazie itinerario itinerario raccogliere raccogliere essere d'accordo essere d'accordo il giro il giro salute salute inquinare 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 durante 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 l'arte calendario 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 lato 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 lontano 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 Luna. Debole. Debole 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 Durante Durante Calendario Calendario Lato Lato Cielo Cielo Straniero Straniero Nebbia Nebbia Lontano Lontano Chiaro Chiaro Luna Luna Debole Debole Tigre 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 insetto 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 ciotola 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 elettronico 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 aereo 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 fratello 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori aereo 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 giro turistico nebbioso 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 tigre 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 insetto insetto mero ciotola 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 찰�Can yarale azze feels honda ciotola Fratello Al di fuori Al di fuori Avere Avere Giro turistico Giro turistico Nebbioso Nebbioso Angelo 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 Presto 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 Punto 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 Luce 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 Mentre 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 povero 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 davanti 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 tutti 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 programma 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 nato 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 angelo angelo presto presto punto punto luce luce mentre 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 povero povero davanti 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 nato nato presidente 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 elettrico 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 Bruciare. Proprio. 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 Stasera. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Tredici. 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 Natura. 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 Scegliere. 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 Banca. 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 Presidente. Presidente. Eletrico. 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 Stasera La minestra La minestra 13 13 Natura Natura Scegliere Scegliere Banca Banca Avanti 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 Prestare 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 Maglietta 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 Regina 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 altro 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 rosa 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 stupefacente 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 Esame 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 Fritta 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 Importa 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 Avanti Prestare Prestare Maglietta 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 Regina Regina Altro Altro Rosa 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 Stupefacente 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 Esame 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 Fretta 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 Importa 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 Rumore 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 Torta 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 Foft Piove piovoso senza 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 già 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 cercare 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 rispetto rispetto sicuro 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 buio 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 rumore rumore torta torta dritto dritto piovoso piovoso senza senza già già cercare cercare rispetto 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 sicuro sicuro buio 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 fuoco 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 introdurre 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 principale principale terra mezzo biblioteca biblioteca semplice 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 rifiuto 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 poesia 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 gamba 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 principale terra terra mezzo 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 far cadere far cadere orecchio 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 Sopra. Riso. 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 Sussurro. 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 Amico. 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 Secchio. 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 Negozio. Negozio. Appena. Appena. Far cadere. Far cadere. Orecchio. Orecchio. Posare. Posare. Sopra. Sopra. Riso. Riso. Fumo. Sussurro. Sussurro. Amico. Amico. Secchio. Secchio. Fumo, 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 fumo. Venire, venire, venire. Venire, solitario, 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 freddo, freddo, freddo. Marcatore, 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 marcatore. Genere. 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 Gettare. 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 Rega. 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 Capo. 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 Puco. Buco. Guco. Buco. fumo fumo venire venire solitario freddo freddo marcatore genere gettare riga capo buco scoprire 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 raggiungere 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 pieno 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 informazione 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 giù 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 benvenuto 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 mostrare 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 fallire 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 su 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 ordine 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 scoprire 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 raggiungere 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 pieno pieno informazione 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 giù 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 benvenuto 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 Mostrare Mostrare Fallire Fallire Su Su Ordine Ordine Sopravvivenza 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 Chiesa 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 Strada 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Signore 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 Intelligente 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 Artista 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 Diventare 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 Volontario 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 Danno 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 Sopravvivenza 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 Chiesa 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 Space Shuttle Space Shuttle Signore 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 Intelligente Intelligente Sopravvivenza Diablo Lit crab Teнибудь Chiarい Eti aya Danno Avvocato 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 Per Per Selvaggio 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 Segreto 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 Ragazzo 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 Sottrarre Sottrarre Grande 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 Traffico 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 Luminosa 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 Presto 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 Avvocato Avvocato Per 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 Selvaggio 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 segreto segreto ragazzo ragazzo sottrarre sottrarre grande grande traffico traffico luminosa luminosa presto presto attore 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 salutare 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 taglia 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 spi taglia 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 Fa Difficile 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Cerchio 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 Ferrovia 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 Fresco Fresco Attore Attore Salutare Salutare Taglia Taglia Pianista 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 Fa Fa Difficile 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 A partire dal A partire dal Cerchio Cerchio Ferrovia Ferrovia Fresco Fresco Cartone animato Forte Forte Temperatura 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 Permettere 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 Preferito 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 Pericoloso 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 Tupazzo Tupazzo di neve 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 Combattimento. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Scusa. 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 Cartone animato. Cartone animato. Forte. Forte. Temperatura. Temperatura. Permettere. Permettere. Preferito. Preferito. Pericoloso. Pericoloso. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Combattimento. Combattimento. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Scusa. Scusa. Hamburger. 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 Nome. Nome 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 Bianca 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 Ambiente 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 Moglie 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 Divestente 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 madre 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 ancora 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 partire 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 viaggio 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 hamburger hamburger nome nome bianca bianca ambiente ambiente moglie moglie divertente divertente madre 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 ancora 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 partire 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 viaggio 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 mettere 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 bisogno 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 incontro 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 spazio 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 macchina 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 capitale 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 Diligente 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 Ricco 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 Mettere Mettere Bisogno Vacanza Vacanza Incontro Incontro Vestito Vestito Spazio Spazio Macchina Macchina Capitale Capitale Diligente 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 Ricco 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 Consigliare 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 Orgogliost Orgoglioso Orgoglioso Cane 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 Piangere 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 Inventare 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 Tenere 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 Asciutto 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 Bere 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 Matt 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 Consigliare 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 I soldi I soldi Orgoglioso Orgoglioso Cane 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 tenere asciutto bere mattina mattina spingere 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 albero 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 solino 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 veloce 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 medicina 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 u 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 ce u u u u u u u u u Spingere Albero Albero Solido Solido Veloce Veloce Medicina Fatto Giocattolo Accadere Accadere Impressionare Impressionare Ridere Ridere E E E E E E Credere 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 Obedire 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 scienza nevoso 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 lieto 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole ufficio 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 portafortuna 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 dentista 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 E E Credere Credere Obbedire Obbedire Scienza Scienza Nevoso Nevoso Lieto Lieto Luce del sole Luce del sole Luce del sole Ufficio Ufficio Portafortuna Portafortuna Dentista Dentista Impostato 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 Mestissa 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 Eccellente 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 Totale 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 un altro un altro un altro isola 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 nascondere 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 ragionare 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 forbici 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 lento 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 impostato impostato me stessa me stessa eccellente eccellente totale totale un altro un altro e metro isola isola nascondere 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 ragionare ragionare Forbici Forbici Lento Lento Museo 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 Vincere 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 Vedere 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 Storico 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 Cameriere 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 Cuore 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 Onesto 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 Costruzione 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 Nessuno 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 Marrone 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 Museo Museo Vincere Vincere Vedere Vedere Storico Storico Cameriere Cameriere Cuore Cuore Onesto Onesto Costruzione Costruzione Nessuno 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 Marrone Marrone Sapone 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 Nulla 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 Blu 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 Pianeta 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 studia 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 attraverso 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico squillare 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 Sapone Sapone Nulla Nulla Blu Blu Generalmente Generalmente Pianeta Pianeta Insieme Insieme Studia Studia Attraverso Attraverso Tempo meteorologico Tempo meteorologico Squillare Squillare Conservare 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 Passato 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 Ape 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 A Ritorno A Ritorno A Ritorno A Ritorno A Ritorno lungo coraggioso coraggioso coda mais mais plastica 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 conservare conservare passato passato come come ape ritorno ritorno lungo lungo coraggioso coraggioso coda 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 mais plastica plastica ca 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 ca